In Ciri il Mar In Ciri il Mar Bravo amore, vedo che hai fatto la cacca Adesso papà la raccoglie Oddio, ma che cosa sto facendo? Questa marciapede ha bisogno di colore Non posso di certo raccoglierla Qui c'è bisogno del nostro supereroe Qui c'è bisogno di lui In Ciri il Mar Sono il Ciri il Mar Il supereroe che nessuno vuole E questo è il mio degno compare In Ciri il God Andiamo in Ciri il Dog Oggi più che mai la città non ha bisogno di noi Bravissimo in Ciri il Dog Vedo che abbiamo cominciato a sporcare la città Dobbiamo colorare tutto il marciapiede Devi farne ancora Ehi tu Raccogli subito quella merda Ma tu chi sei? Io sono la tua coscienza civica No, la coscienza civica no Per me è come la criptonite per Superman No, no Non voglio raccoglierla Ma devo, devo per forza raccoglierla Oddio Ma io tornerò Tornerò Non mi avrai mai Va, va No Va Io tornerò Va Hai vinto la battaglia ma non vincerai la guerra Perché io sono in Ciri il Men Questo lo vedremo Il supereroe che nessuno vuole Ricordatelo In Ciri il Men In Ciri il Men In Ciri il Men